A Treviso, quando si pensa a campi e coltivazioni, si pensa a Catron. Eccolo questo borgo attorno alla chiesetta, isola di mattoni e coppi in un mare di terra grigia alternata al primo verde primaverile. Siamo appena 2 metri sopra il livello dell'Adriatico, che poco più in là bagna Equilium, l'antica isola dei cavalli, oggi moderna spiaggia di Jesolo. Qui tutto sa di fatica, ma anche di rispetto per la terra, solcata, seminata, mietuta da secoli di generazioni che hanno vissuto in queste case, hanno pianto, riso, amato, odiato davanti a queste aie o sotto a queste tese, oggi diventati in alcuni casi moderni studi o splendidi open space. Le altre, abbandonate per la modernità della fabbrica, sono diventate sculture di mattoni e rami, muti monumenti alla fatica del contadino, o forse burci abbandonati nel mare giallo della soia in fiore. Istantanee di questa terra che è stata il granaio prima di Venezia e poi, fino a 30 anni fa, dei battuti nel trevigiano Cafoncello. Era l'unico esempio di ospedale con azienda agricola a chilometro zero per tutto, dalla carne col bestiame alla verdura nelle allora grandi distese preparate ad orto. Ma l'uomo qui iniziò a vivere molti millenni prima. Poi gli Eneti iniziarono le coltivazioni che furono solcate dalla romana via Annia che collegava la vicina Altino con Aquileia. Il nome Tron deriva dalla famiglia di Niccolò Tron, cinquecentesco doge veneziano, per un'area che fu prima dei Collalto e poi dei Mucenigo e poi ancora dei Morosini, fino ad arrivare agli Armeni, all'anonima Ferraresi e alla Novarese Lombarda, dove fu ripresa addirittura la coltivazione del riso. Oggi, dopo il rinascimento di Fondazione Cassamarca, che qui investì molto, Catron è della Cattolica Assicurazioni, da sempre legata alla terra e ai suoi frutti. Così passano i proprietari, ma la vocazione di questi 1100 ettari della più grande azienda agricola delle Tre Venezie rimane la stessa: offrire i suoi frutti alle generazioni di oggi e di domani, nello scandire del tempo, come i rintocchi del piccolo campanile, quasi un faro in questo mare verde dall'orizzonte piatto che guarda l'infinito.